Intenzione. Il primo aspetto di una buona compagnia all'interno di un matrimonio è che un musulmano dovrebbe sempre avere una buona intenzione verso il proprio coniuge. Non è possibile per una coppia sposata trattarsi gentilmente ed essere felici insieme senza una buona intenzione l'uno verso l'altro. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 231. E quando divorziate dalle donne e hanno quasi compiuto il loro termine, trattenetele secondo termini accettabili o rilasciatele secondo termini accettabili, e non trattenete con l'intenzione di far loro del male, di trasgredire contro di loro. E chiunque fa ciò ha certamente fatto torto a se stesso. Quando una coppia sposata ha una buona intenzione di mantenersi reciprocamente felici, allora Allah, l'Eccelso, li guiderà verso l'amore reciproco e il rispetto reciproco. Ciò è stato indicato nel capitolo 8, Al-Anfal, versetto 70. Se Allah conosce qualche bene nei vostri cuori, vi darà qualcosa di meglio di ciò che vi è stato tolto. È fondamentale che marito e moglie abbiano una buona intenzione l'uno verso l'altra, poiché si manifesterà nelle loro azioni. Una volta che questa intenzione cambia, Allah, l'Eccelso, cambierà la relazione che condividono. Capitolo 13, Ar-Ra, versetto 11. In verità Allah non cambierà la condizione di un popolo finché non cambierà ciò che è in se stesso. Questa relazione diventerà quindi difficile e tesa. Ogni volta che una persona ha una buona intenzione, questa purificherà il suo cuore spirituale. Quando il suo cuore spirituale è purificato, il resto del suo corpo diventerà purificato, come la sua lingua. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 4094. Ciò farà sì che ogni aspetto del loro matrimonio faccia un grande passo verso la bontà e la felicità. Discorso gentile? Il secondo aspetto correlato alla buona compagnia nel matrimonio è il proprio discorso. Poiché l'intenzione è un aspetto interiore della buona compagnia, il buon discorso è l'aspetto esteriore della buona compagnia. Sia il marito che la moglie dovrebbero temere Allah, l'Eccelso, per quanto riguarda il loro discorso reciproco. Un matrimonio non può avere successo senza questa qualità. La maggior parte dei divorzi avviene a causa della mancanza di controllo sul proprio discorso. Le parole pronunciate da una persona non possono essere ritirate, quindi è importante che le coppie sposate riflettano prima di parlare, poiché le parole possono talvolta causare un dolore più duraturo delle azioni fisiche. Dovrebbero agire in base all'onnicomprensivo e di vasta portata hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, trovato in Sahih Muslim, numero 176. Consiglia che una persona dovrebbe dire buone parole o rimanere in silenzio. Capitolo 33, Al-Zab, versetto 70. O voi che credete, temete Allah e pronunciate parole di giustizia. Le buone parole giovano a una coppia sposata in questo mondo e nell'altro. Mentre le parole malvagie non solo influenzeranno negativamente il loro matrimonio, ma porteranno al male nell'altro mondo. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta avvertì in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2314, che basta una sola parola malvagia per far precipitare una persona all'inferno nel giorno del giudizio. Quando una coppia sposata si chiama, si deve usare un linguaggio gentile. È importante che si riferiscano l'un l'altro solo in modo gentile. Anche se scherzare rimanendo fedeli alla verità non è illegale nell'Islam, è meglio per una coppia sposata non darsi brutti soprannomi. Anche se la coppia può vedere che è uno scherzo, arriverà sicuramente il momento in cui uno dei due non sarà dell'umore giusto per scherzare, e chiamarli con questo soprannome in quel momento li farà solo arrabbiare. Quindi è meglio riferirsi sempre l'un l'altro in modo gentile, mantenendo la modestia, soprattutto di fronte agli altri. Rivolgersi l'un l'altro in modo sarcastico o beffardo porta solo all'inimicizia. Con il tempo questa inimicizia può crescere fino a diventare motivo di discussioni e persino di divorzio. È nella natura umana reagire alle persone in modo simile a come vengono trattate.
Se si mostra gentilezza quando si parla con gli altri, si scoprirà generalmente che gli altri conversano con loro in modo gentile. Ciò vale ancora di più per le coppie sposate. La gentilezza nel parlare dovrebbe essere usata anche quando una coppia sposata chiede qualcosa l'una all'altra. Un marito non dovrebbe chiedere qualcosa in modo autoritario, in modo che la moglie si senta più una serva che una moglie. È comunemente testimoniato che quando si chiede qualcosa in modo gentile, non solo c'è una maggiore possibilità di ottenerla, ma l'altra persona sarà più felice di soddisfare il suo bisogno rispetto a se chiedesse qualcosa in modo duro e autoritario. Anche la moglie dovrebbe chiedere le cose in modo gentile, senza gravare troppo sul marito o senza essere troppo esigente, soprattutto quando la cosa non è una necessità. Una moglie otterrà più probabilmente ciò che chiede se chiede in modo gentile, invece di sminuire il marito e mettere in discussione i suoi sentimenti nei suoi confronti, quando esita a soddisfare subito la sua richiesta. Nessuno dei due coniugi dovrebbe arrabbiarsi e pronunciare parole dure se le loro richieste non vengono soddisfatte. A volte ci vuole un po' di tempo prima che una persona ceda a una richiesta. Non dovrebbero mai tirare in ballo i casi passati in cui la loro richiesta non è stata soddisfatta. Né dovrebbero affermare che al coniuge non importa di loro. Questo porta solo a discussioni e allontanerà ulteriormente il coniuge da ciò che ha richiesto. È importante notare che, per evitare discussioni e tensioni nel matrimonio, nessuno dei due coniugi dovrebbe chiedere troppe cose inutili al proprio coniuge. Questo atteggiamento può diventare gravoso, poiché il marito potrebbe sentirsi come se non fosse altro che un bancomat per la moglie. E una moglie potrebbe credere di non essere altro che una serva nella casa del marito. Gratitudine. È importante che entrambi i coniugi mostrino apprezzamento reciproco quando le richieste vengono soddisfatte. Anche se la fonte delle benedizioni è Allah, l'esaltato, solo, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4811, che chiunque non sia grato alle persone non può essere grato ad Allah, l'esaltato. Questo perché anche se la fonte della benedizione è Allah, l'esaltato, solo, egli ha scelto una persona come mezzo per trasmettere la benedizione. Pertanto, ringraziare il mezzo è in realtà un modo indiretto di ringraziare la fonte della benedizione. Questo è il motivo per cui gli ambasciatori dei re sono onorati. Secondo il Sacro Corano, quando si è grati ad Allah, l'esaltato, ciò fa sì che si ricevano più benedizioni. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda, quando il tuo Signore proclamò, se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. Uno dei modi in cui Allah, l'Eccelso, fornisce più benedizioni a qualcuno è quando mostra gratitudine ad Allah, l'Eccelso, e alla persona che ha impartito la benedizione. Quindi, nel caso di una coppia sposata, mostrare gratitudine l'uno all'altro li porterà a soddisfare di più le richieste dell'altro, portando a un aumento delle benedizioni. Essere osservatori. È importante che ogni persona apprezzi l'umore del proprio coniuge prima di parlargli. Ciò significa che se notano che il coniuge è stanco, malato o di cattivo umore, è importante che scelgano le parole ancora più saggiamente, poiché parlare al momento inappropriato spesso porta a discussioni. In situazioni come questa, darsi un po' di spazio può avere un enorme effetto positivo sul matrimonio. In queste situazioni non si dovrebbero chiedere cose inutili l'uno all'altro, poiché è meno probabile che il coniuge veda soddisfatta la sua richiesta e più probabile che la conversazione porti a una discussione. Argomenti. Poiché le persone non sono perfette, una coppia sposata avrà discussioni durante il matrimonio. Infatti, nessuna relazione è esente da discussioni. È importante usare un linguaggio gentile durante le discussioni, poiché è raro che qualcuno accetti i propri errori e accetti la verità quando gli si parla in modo duro. Infatti, la durezza non farà altro che allontanare ulteriormente una persona dall'accettare i propri errori e dal cambiare in meglio.
Spesso, chi tratta gli altri duramente causa più problemi della cosa iniziale che ha portato alla discussione, anche se ha ragione. Proprio come alcune verità non dovrebbero essere dette quando possono offendere qualcuno, così chi ha ragione non dovrebbe usare durezza durante le discussioni. Avere ragione non dà a qualcuno il diritto di usare durezza nel parlare. Questo atteggiamento non farà altro che far crescere l'inimicizia all'interno di una coppia sposata. Inoltre, è meglio lasciare andare certe cose che non sono obbligatorie da ammettere o comprendere, invece di discuterne con il proprio coniuge. Trascurare, nella maggior parte dei casi, porta a una felicità maggiore che rimproverare e discutere sempre con il proprio coniuge per ogni piccola questione. Certe cose che sono importanti, come i doveri obbligatori, sono qualcosa che deve essere affrontato e discusso anche se porta a una discussione. Ma in casi come questo si dovrebbero sempre usare parole gentili, poiché un risultato positivo è più probabile con questa tecnica. Troppe critiche, anche se costruttive, possono portare all'inimicizia. Una persona saggia capisce che la maggior parte delle persone, in particolare, al giorno d'oggi, non ama essere criticata in modo costruttivo. Questa abitudine porterà solo all'inimicizia tra una coppia sposata. Criticare in modo costruttivo ogni tanto è accettabile, in quanto aiuta l'altro a migliorare come musulmani, ma non si dovrebbe esagerare. Deve essere fatto in modo gentile e al momento opportuno. Dire la cosa giusta al momento inappropriato può portare a ulteriori problemi. Gentilezza nelle azioni. Un altro elemento di buona compagnia tra una coppia sposata è il trattamento gentile. Non solo una persona dovrebbe mostrare un trattamento gentile al proprio coniuge attraverso le parole, ma anche attraverso le azioni. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3895, che l'uomo migliore è colui che tratta la propria moglie con gentilezza. Pertanto, un musulmano non perfezionerà mai il proprio carattere finché non tratterà il proprio coniuge con gentilezza, anche se tratta gli altri con rispetto e gentilezza. I diritti di tutte le persone devono essere rispettati. Non ci si può aspettare il successo rispettando i diritti di alcuni parenti e ignorando i diritti degli altri. Un vero musulmano si sforza di rispettare tutti i diritti assegnatigli da Allah, l'esaltato. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2003, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che la cosa più pesante sulla bilancia del giorno del giudizio sarà il buon carattere. È quindi essenziale che i musulmani adottino questo comportamento, in particolare con i loro parenti, come il coniuge. È una chiara ipocrisia trattare il mondo esterno con gentilezza e trattare la propria famiglia, come il coniuge, in modo scortese. Questa persona sta solo seguendo i propri desideri e non gli insegnamenti islamici. Questa persona bifronte alla fine sarà smascherata e disonorata in questo mondo e incontrerà una grande punizione nell'aldilà, a meno che non si penta sinceramente. Faccende domestiche. Un aspetto del trattamento gentile nel matrimonio è che ogni coniuge dovrebbe aiutarsi a vicenda nelle faccende domestiche. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, aiutava la sua famiglia con le faccende domestiche, dimostrando così che queste faccende sono neutre rispetto al genere. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6039. Ma è importante notare che un musulmano dovrebbe seguire correttamente la tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e non seguire i propri desideri. Questo hadith aggiunge chiaramente che quando era il momento della preghiera obbligatoria, lui partiva per la moschea. Ciò indica chiaramente che aiutare con le faccende domestiche è importante, ma la preghiera obbligatoria con la congregazione alla moschea è più importante. Ogni tradizione è prioritaria e si dovrebbe seguire questo ordine correttamente e non scegliere a proprio piacimento quali tradizioni si desidera seguire. Mostrare affetto. Un altro aspetto del trattamento gentile è mostrare affetto l'uno all'altro. Questo non riduce la virilità di un marito nel farlo.
È un modo per dimostrare al proprio coniuge che ha un posto importante nella sua vita. Questo aumenta l'amore e il trattamento gentile tra una coppia sposata. Ma è importante notare che la modestia dovrebbe sempre essere mantenuta, soprattutto di fronte agli altri. Ecco perché è importante per una coppia sposata avere uno spazio privato all'interno della propria casa dove trascorrere un po' di tempo privato insieme durante il giorno. Compromesso. Parte del vivere nella gentilezza è capire che il matrimonio riguarda sacrificio e compromessi. Un coniuge non può aspettarsi di ottenere sempre ciò che desidera. Il matrimonio è una relazione di dare e ricevere. Nella maggior parte dei casi, più uno rinuncia e si sacrifica per il proprio coniuge, più apprezzerà e in cambio si sacrificherà per lui. Rispondi sinceramente con bene. Anche quando il proprio coniuge dimostra cattive maniere, un musulmano non dovrebbe rispondere per le rime, poiché questo non è un segno di vero musulmano. Invece, dovrebbe temere Allah, l'eccelso, e le conseguenze delle cattive maniere e dimostrare buone maniere nei confronti del proprio coniuge. Ciò non farà che elevare il proprio status in questo mondo e nell'altro. E persino le persone peggiori alla fine apprezzeranno questa reazione da parte di qualcuno, anche se non la mostrano. Un musulmano dovrebbe ricordare che Allah, l'eccelso, lo sta osservando e lo ricompenserà in entrambi i mondi. Quando un musulmano tratta il proprio coniuge gentilmente per amore di Allah, l'eccelso, allora la sua ricompensa è con lui. Non dovrebbe cercare una ricompensa dal proprio coniuge. Se si desidera una ricompensa da Allah, l'eccelso, dovrebbe agire per il suo bene e cercare la ricompensa solo da lui, non da altri. Questo è un punto estremamente importante che molti trascurano. Trattano il proprio coniuge gentilmente aspettandosi un pagamento da lui, quando dovrebbero agire per amore di Allah, l'eccelso, come lui ha comandato loro di trattare il proprio coniuge gentilmente. A chiunque cerchi una ricompensa dalle persone, verrà detto di ottenere una ricompensa da loro nel giorno del giudizio, il che non sarà possibile. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Trascurare e perdonare. Un altro aspetto del trattamento gentile è che ogni musulmano rimuova dalla propria mente le immagini fiabesche del matrimonio, poiché nessuno è una persona o un coniuge perfetto. Dovrebbero invece capire che allo stesso modo in cui loro sono lontani dalla perfezione, lo sono anche gli altri. Vale a dire, allo stesso modo in cui uno commette errori, così fanno gli altri, e allo stesso modo in cui uno vorrebbe che gli altri lo ignorassero e lo perdonassero, così dovrebbero ignorare e perdonare gli errori degli altri. Capitolo 24 An-Nur, versetto 22. E lasciate che perdonino e trascurino. Non vorreste che Allah vi perdoni. Questo è ancora più importante per le coppie sposate, perché non trascurare e lasciare andare le cose porterà solo a tensioni nel loro matrimonio. Ogni musulmano dovrebbe imparare a lasciare andare le cose e a non serbare rancore, usando così gli errori passati del proprio coniuge contro di sé. Sfortunatamente, questa mentalità è molto comune tra i musulmani di oggi, si rifiutano di lasciare andare le cose e ricordano agli altri i propri errori anche decenni dopo. Ciò non solo riduce le possibilità di essere perdonati da Allah, l'eccelso, ma porta anche a inimicizia e difficoltà nelle loro relazioni. Poiché una coppia sposata trascorre molto tempo insieme, questo tipo di atteggiamento può essere disastroso. Imparare a lasciare andare le cose non solo rende un musulmano migliore e aumenta le possibilità di essere perdonati da Allah, l'eccelso, ma crea anche rispetto e amore per loro nel cuore del proprio coniuge. Ciò porterà il coniuge a impegnarsi di più per compiacerlo. Oltre alle cose illegali, un musulmano dovrebbe imparare a lasciare andare altre questioni minori e a non trasformarle in un grosso problema. È triste sentire che le coppie sposate spesso litigano per cose meschine. Chi è pignolo non avrà mai un matrimonio di successo. Renderà solo difficile la propria vita e quella degli altri. Se Allah,
L'eccelso non è pignolo anche se ha conoscenza di tutte le cose, neanche i musulmani dovrebbero esserlo se desiderano trovare un po' di gioia nelle loro relazioni, in particolare nel matrimonio. Ecco perché il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 3645, che una persona non dovrebbe provare antipatia per il proprio coniuge per una caratteristica che possiede, poiché potrebbe possedere altre caratteristiche che le piacciono. Questo hadith consiglia anche che un musulmano dovrebbe cercare di osservare il proprio coniuge in modo positivo invece di osservare o valutare sempre le sue caratteristiche negative. Ciò non significa che debba comportarsi come se il proprio coniuge fosse perfetto. Significa che non dovrebbe essere pignolo per piccole caratteristiche negative, mentre lo incoraggia gentilmente ad abbandonarle con il passare del tempo. C'è una grande differenza tra ignorare completamente le caratteristiche negative degli altri e comportarsi come se fossero perfetti e concentrarsi sui loro aspetti positivi, consigliandoli gentilmente di cambiare in meglio. Le persone raramente cambiano da un giorno all'altro, quindi i musulmani dovrebbero essere pazienti, poiché ci vuole tempo per abbandonare le caratteristiche negative. Conclusione. Quello che segue è un riassunto della maggior parte dei consigli forniti finora in questo libro. Inizialmente era stato dato a una donna, ma è stato modificato in modo che si applichi sia ai mariti che alle mogli. Se un musulmano si comporta come la terra e sostiene il proprio coniuge in ogni momento, allora il coniuge diventerà il cielo per lui, proteggendolo dai danni. Se un musulmano dà pace mentale e fisica al proprio coniuge, allora in cambio diventerà un pilastro di sostegno finanziario, mentale e fisico per lui. Se un musulmano si sforza di mantenere felice il proprio coniuge entro le leggi dell'Islam, allora scoprirà che il coniuge a sua volta fa lo stesso. Se rispetta e onora il proprio coniuge, riceverà lo stesso. Ciò significa che ciò che uno dà è ciò che riceverà. Un musulmano dovrebbe essere modesto e parlare e agire solo in un modo che piaccia ad Allah, l'eccelso, e al suo coniuge. Dovrebbe essere contento del suo matrimonio e di ciò che possiede, poiché questa è vera ricchezza e felicità. È abbastanza evidente, se si osservano i media, che fama e fortuna non portano felicità. Infatti, la maggior parte delle celebrità finisce per divorziare nonostante la loro fama e fortuna. Un musulmano dovrebbe assicurarsi di adornarsi per il proprio coniuge evitando stravaganze e sprechi, poiché questo è un aspetto del mantenimento dell'amore che condividono. Si dovrebbe sempre essere consapevoli dell'umore del proprio coniuge e parlare e agire in modo appropriato, poiché possono verificarsi discussioni anche se la cosa giusta viene detta al momento inappropriato, ad esempio, quando si ha fame o si è stanchi. Un musulmano dovrebbe apprezzare il valore del denaro e non sprecarlo, poiché questo non piace ad Allah, l'eccelso, e non piace a un coniuge timorato di Dio. La coppia sposata dovrebbe dare la massima priorità all'istruzione in materia religiosa e garantire che i propri figli ricevano una buona istruzione sia in materia mondana che religiosa. Questa istruzione rafforzerà il legame tra loro. Un musulmano dovrebbe cercare di soddisfare le richieste ragionevoli del proprio coniuge, purché ciò non metta in discussione i comandi di Allah, l'eccelso. Poiché negare costantemente il proprio coniuge può portare a rabbia e discussioni. Tutto ciò che accade tra loro dovrebbe essere tenuto segreto, poiché rivelare segreti può incrinare la fiducia tra una coppia sposata. L'unica eccezione è quando uno cerca il consiglio di un altro, ma anche in quel caso non dovrebbe diventare una questione pubblica e non dovrebbe essere divulgato a troppe persone. Un musulmano dovrebbe, entro certi limiti, cercare di rispecchiare le emozioni del proprio coniuge. Ad esempio, non dovrebbe essere apertamente felice quando il proprio coniuge è triste, poiché ciò potrebbe far credere a una persona che al coniuge non importa dei propri sentimenti. Un musulmano dovrebbe imparare a sacrificarsi e scendere a compromessi per il bene del proprio coniuge entro i limiti dell'Islam, poiché ciò porterà il coniuge a impegnarsi per tenerlo soddisfatto.
Un buon modo per ricordare tutto questo è che un musulmano dovrebbe trattare il proprio coniuge nello stesso modo in cui vorrebbe che la propria amata fosse trattata dal proprio coniuge. Ad esempio, un marito dovrebbe trattare la moglie nello stesso modo in cui vorrebbe che il genero trattasse la figlia. Oppure una moglie dovrebbe trattare il marito nello stesso modo in cui vorrebbe che la nuora trattasse il figlio. Adottare questa mentalità da sola sarebbe sufficiente a risolvere innumerevoli problemi all'interno del matrimonio. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.sheikhpod.com.